Presentate sabato mattina presso Palazzo di Città, Castellabate, le tre liste civiche che concorreranno alle elezioni amministrative del 3 e 4 ottobre prossimo. Il sindaco facente funzioni uscente, Luisa Maiuri, ha presentato la lista Castellabate nel cuore, portando con sé i consiglieri uscenti, costabile Nicoletti, Marco Di Biasi, Salvatore Marinelli e Francesco Ambrosano, a cui si aggiungono i candidati Caterina Acquaviva, Raffaele Ciccarelli, Ida Conte, costabile Di Matteo, Antonio Ianni, Chiara Ianni, Antonia Passaro e costabile Chiariello. L'ex assessore Domenico Di Luccia invece ha presentato la lista Castellabate al centro, con lui i consiglieri uscenti Alessandro Loschiavo, Caterina Di Biasi, Cristina Cardullo. Si aggiungono con loro i candidati Alessandro Meola, Carmen Sansivieri, Catina Tortora, costabile Di Sessa, Gennaro Santis, Giovanni Pisciottano, Giuseppe Pascale, Nicola Guariglia, Orazio Federico. La lista del candidato a sindaco Marco Rizzo, Castellabate rinasce, vede invece schierato il consigliere uscente Luigi Maurano. Gli altri candidati che compongono la lista sono Marianna Carbutti, Dalila Clementina Russo, Nicoletta Guariglia, Gianmarco Rodio, Luigi Infante, Adele Ippolito, Clemente Migliorino, Gennaro Lapastina, Antonio Florio, Raffaele Di Gregorio, Domenico Piccirillo.